Buon pomeriggio a tutti dall'ippodromo Arcoveggio di Bologna. Si comincia subito con una prova per 3 anni davvero molto interessanti. All'1 Carlos Soppi, Giuseppe Lombardo Junior, 2 Capitano P, Andrea Farolfi, 3 Selindi Celle Santo Mollo, 4 Semua B Antonio Di Nardo, 5 Cosimo Primo Cla Manlio Capanna. Prova che vede favorito Capitano P nei confronti di Selindi Celle, giocatissima durante la mattinata, probabilmente perché si pensa possa andare davanti a Capitano. Vedremo. Si ritrae dall'ala Semua B, così come Cosimo Primo Cla. Si parte con Selindi Celle che cerca di impegnare Capitano P, mette tutta la figura davanti, scende ai birilli dopo i primi 60 metri. Selindi Celle in vantaggio nei confronti di Capitano P, poi Carlos Soppi, ancora Cosimo Primo Cla e Semua B alla retroguardia. Galoppa Capitano P sulla prima curva e allora si estromette il favorito che perde l'imbattibilità. Rimane secondo alla corda a largo intervallo Carlos OP a precedere Cosimo Primo Cla e ancora Semua B è incappato negli strali della giuria Capitano P. Primi 400 andati via in 28,7 da Selindi Celle che fa velocità nelle mani di Santo Mollo. Dopo aver preso partenza volante si è un po' attaccata la mano, fa ritmo alto Carlos Soppi, con calma cerca di ricongiungersi, 44 per i primi 600 metri di corsa. In terza posizione è Cosimo Primo Cla avanti a Semua B. Passaggio davanti alle tribune con Selindi Celle che controlla senza alcun problema l'iniziativa della corsa nei confronti di Carlos Soppi, poi Cosimo Primo Cla e Semua B. 58,2 il mezzo miglio iniziale, Selindi Celle in vantaggio, passa il chilometro in controllo in 1:13,1, ha sempre 10 metri di vantaggio nei confronti di Carlos Soppi che prova a riavvicinarsi, mentre da dietro Semua B salta Cosimo Primo Cla e prova a avvicinarsi i primi due, ma è molto distante quando siamo ormai a 400 metri dalla conclusione. Un parziale in 15,1 sulla dritta di là, fa 1:28,2 per i primi 1200 metri di corsa. Selindi Celle ancora in vantaggio con un paio di lunghezze nei confronti di Carlos Soppi che prova a ricucire il gap sulla battistrada, che completa l'ultima curva ancora comunque in buona spinta in 15,5. In vantaggio Selindi Celle, Carlos Soppi che prova a spostare. Selindi Celle in vantaggio nei confronti di Carlos Soppi. Selindi Celle che mantiene invariato il vantaggio, Selindi Celle che porta a casa il successo, la terza consecutiva, 3 su 3 da quando è sferrata di 4. Selindi Celle porta a casa il successo a media di 1:13,8. 30,5 la chiusa, parziali forse un filo invertiti, con la partenza svelta se l'era un po' presa la figlia di Loviu che porta a casa la vittoria a media davvero molto interessante di 1:13,8, nuovo record in carriera, polverizzato il precedente. Eric Bondo al training, la scuderia Wave alla proprietà di Selindi Celle, una figlia di Love You e Rebellia LB.